Forming adjectives in Italian, Part 2. Un ragazzo bello. Tanti ragazzi belli. Una bambina buona. Tante bambine buone. Una sorella alta. Tante sorelle alte. Un cappello rosso. Tanti capelli rossi. Una maglia bianca. Tante maglie bianche. Un giubbotto nero. Tanti giubbotti neri. Una gonna gialla. Tante gonne gialle. Un calcino nuovo. Tanti calcini nuovi. Una scarpa vecchia. Tante scarpe vecchie. Un guanto piccolo. Tanti guanti piccoli. Una calza brutta. Tante calze brutte. Comment and share my videos. Thank you for watching.